E dopo aver bullizzato gli ultimi avversari che ci sono capitati, a cui una matata ben ritrovati dal vostro CiccioGamer89 Siamo tornati in un nuovo, fantastico, eclatante video di Rocket League Subito un bel pollice nel su Se mi volete supportare come codice creatore vi invito a inserire il codice CICCIOGAMER89 Come avete visto sto facendo una partita a video perché ipoteticamente in questo momento forse sono in America Con questa musica cattivissima, non tutti i giocatori sono collegati E questo un po' mi dispiace, ecco fatto, ero pronto a stoppare il video ma niente Quindi ho aperto io la lobby Siamo con Sanfshin Shonshu, no ci manca l'ultimo Vandalo critico è contro di me E io... ah ok Sofien, sto con Sofien ragazzi Le grandissimo Sofien Aia Via Via Siamo così, bello incazzato Non è male? Non era male porca di una puttana? Mannaggia quello Ok Oh vabbè raga, io ho provato a fare quello che potevo Forse poco Forse tanto Bella Ah Va bene, va bene Togliete Allora Con calma Bravo, bravissimo, bravo, bravissimo Questo Sofien Fion mi piace Madonna E lo so regà Ma prima o poi dovrò imparare, no? In qualche maniera mega galattica, incredibile, dove trovarla Bravo Bravo avere fatto proprio così Non è vero ma Via Mandiamo via Mandiamo via Cerchiamo di prenderci questo E ritorna la palla nuovamente dentro Speriamo che... ok Il mio è molto bravo, eh Oh Questa Bene Ah Volevo, lo sapevo, lo facevo Ero predisposto a... Ok L'ho ributtata un pochino alta Cerco di andarmene perché è un po' un casino Bella partita questa, eh Per il momento è veramente... Guarda, lui è bravissimo Cioè, lui è... Ma so fin Fan, come cazzo ti chiami tu Devi farmi giocare anche a me però, eh Perché Se no diventa... Eh Mucami sta qua, che famo? Ok Meno male che c'ero Calmo che ho la Lamborghini che ancora sta volando Sta facendo un po' tutto da solo Potrebbe essere un account smurf Ma porcaccio il mio Ok Sempre con calma, eh Ahio Stai calmo Fammi giocare anche a me Che cazzo Cioè, non è che siamo tutti schifosi qua sul pianeta Terra Non è che sei bravo solo tu Un gula mamma, da Un account smurfato Uh Non era male È il momento È il momento Sì In gula mamma, da E lasciami fare Che mi tocchi Mi dà fastidio che mi tocchi Vuole fare tutto lui Ce l'hai un alleato Con una mano sinistra e una mano destra Aia Ok Guarda che non era male Sofia Come cazzo ti chiami? Non era male No, no, no Non ci gioco io Non, no Non gioco al tuo Al tuo gioco Aaaaaa Va bene, va bene, va bene Ci possiamo lavorare Work in progress Ok Va bene, va bene, va bene Io rompo le palle Non ti preoccupare Io rompo le palle Ega vai Sofì Come cazzo ti chiami Ok Eh lo so l'ho rischiata Se vogliamo tirare un po' di content Il mio sbaglio sta praticamente ovunque Dai bro Dai bro guardalo Bravo Non so se avete notato quanto è bravo il mio Non sto scherzando Cioè Bravissimo Ma questo è un account smurf Tipo gigante Spero che giocherà altre 14 partite con noi Almeno 14 Almeno Ok ci sta ci sta Mi sembra legit Mi sembra molto molto legit Ci sto ci sto Sofì Sofien Come cazzo la ti chiami tu Lo vedi che ti puoi fidare di me Lo vedi che ti puoi fidare di me Attenti tutto quanto Calmi Ci sono ci sono ci sono Ci sono ci sono Guarda ho fatto l'amore con il sapore Ok L'ho buttata via Tutto perfetto Tutto giusto Non ho no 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 l'isir Eh lo so non avevo l'isir ragazzi Purtroppo poco potevo fare Qua è brutta eh Qua è brutta eh Qua è veramente brutta Ecco vedi rompe il cazzo L'hanno fatto fuori Ok ho fatto un po' di confusion Che la confusion ci piace Faccio un po' di trick Lui non ho capito che minchia voleva fare Esattamente ma Noi la ributtiamo un po' avanti Va bene va bene L'ha toccata ma non Guarda che bravo che sono Così gliel'ho fermata Piano Eh ti mi ha derotto tutti quanti il cacchio Va bene Nel momento di tirare via questa palla Vai Vai Come ti ho insegnato io un allenamento Vai niente Vedi ti ho insegnato male Vai Toccata Tanto finché rimaniamo qua Va bene tutto Che poi verrà assurdo Non credo che quelli contro Siano così scarsi eh Semplicemente che questo è veramente Un mostro Ok Ok Ci sono ci sono ci sono Molto bene Molto bene molto bene Molto bene molto bene Possiamo giocare ancora se vuoi Caro amico mio Se vuoi ancora giocare Io ci sto No ha detto di no Che devo fare Sofia ha detto di no Allora a questo punto Dato che mi sicuramente No no volevo fare Bro Bro Io non voglio giocare No bro Come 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 Ah perché ho fatto il gioco Di nuovo A nulla ricerca Mi vorrei fare Un 1v1 Stiamo a 7 minuti e 20 Regà perché c'è un po' di video Da fare Ah andiamo a vedere un attimo Le sfide Un attimo No fermi Già vi immaginavo Ci devi fare le sfide No Però non sblocco niente Perché non sblocco niente Ma mi date qualcosa Ok Una cosa da aprire Per favore Che cos'è Ma che schifo Finalmente Qualcosa di intero Dai Dammi qualcosa di buono Comune Che sei un Ma non raro Però che schifezza E le sfide Niente Stiamo andando così Belli tranquilli Vabbè Signori io vado a fare anche pipise Per quello Vi voglio bene Spero che vi siate divertiti Tre partite vinte Di fila Ma che mi posso lamentare